Musica 10 5 4 3 2 1 Vai via! Tanta dalla tua, ritarda dietro i bidoni, tornante destra no, tornante destra no, 80, bravo, sfiora sinistra e destra 6 lunga vai, 80 sinistri, destra 6 lunga vai, 80 sinistri, sinistra 5 e quella che vedi adesso 5 e subito le rocce destra 4, 30, attento a rail destra 3, subito sinistra 5, frena, tarda poco poco, chiude 4, 5, tarda poco poco, butta fuori, 20, tornante sinistro, 50, per dopo box, destra 1 no, dietro box, 20, ritarda, tornantino sinistra no, aiutati con leva, in destra 3, apre 40 sinistri, bravo Paolo, stringe ritarda al piloncino, finestra 2, tieni, butta fuori, sinistra 2, tieni, butta fuori, 30, sfiora destra vai, subito ritarda, tornante destro, stretto in uscita, anticipa leva. Buono, via, bravo Paolo, sinistra 2, ok, e sinistra 3, va bene così, 40, sfiora sinistra 5, tieni, subito destra 4, 40, alla croce destra 4, destra 4, occhio che è la seconda roccia, questa è la prima, per sinistra 6, e sfiora destra vai, 50, dosso diritto, 30, al traliccio destra 5, piena, 50, destra 4, per attento, destra sinistra 4, frena, subito sfiora destra, subito sfiora sinistra, 30, stai dalla tua, allo largo, sinistra, sfiora, subito sfiora destra, non tagliare, per sinistra 4, e subito frena, sinistra 2, gira, butta fuori, 2, gira, butta fuori. In, tarda un pelo, destra 2, gira, lunghissima, dopo la pianta, 2 gira, qua, lunghissima, per sinistra 4, lascia, 20, sinistra 3, ritarda poco, al palo, 3, ritarda poco, al palo, 20, al palo destra 3, lascia, e destra 4, 50, stai dalla tua, scicante, frena, allo spigolo, sfiora sinistra, subito destra 2, chiude, inversione sinistra, gira, in destra 2, più scende, lascia, 2, più scende, lascia, via fuori, per destra 5, piena, 30, fine rail, destra 3, chiude, sfiora, lunga, 3, chiude, sfiora, lunga, 60, al palo, sinistra 3, subito, chiude il cartello, lunga, butta fuori, occhio, gomme, chiude il cartello, lunga, butta fuori, per, dosso scende, in destra, lascia, vai, per ritarda, prima del palo, destra 3, tieni, sfiora, apre, scornessa, 50, nostro diritto, stai dalla mia, fine pietra, sinistra 3, sfiora, fine pietra, sinistra 3, sfiora, e a rosso, sinistra 4, infilala, e ai bidoni, tarda poco, destra 3, meno sfiora, 3, meno sfiora, qua ai bidoni, 80, sinistra 3, lunga, attento, chiude 2 al palo, chiude 2 al palo, lo vedi, subito, chiude a fine pietra, subito, dentro, chiude, subito, in destra 4, lascia, occhio, muro, buono, via, per, prima del birri, destra 2, sfiora, qua all'alberone, occhio eh, destra 2, meno sfiora, 2, meno, sfiora, in sinistra, destra 3, vai, per, destra 2, meno, gira, no, scivola, scivola, gira qua, cambio asfalto, lo vedi, per ritarda, sinistra 3, apre, e ritarda, destra 3, chiude un po', destra 3, chiude un po', questa, in brutte, sinistra, destra 4, rotta, per, via, sfiora, sinistra, in destra 6, via, 50, accenno destro, frena, subito, ritarda, tornantone sinistro, occhio gomme, tornantone sinistro, dentro eh, bravo, via, 100, bravo, Paolo, destra e sinistra, sfiora, frena, subito, fine prova, in ritarda, tornante destro, leva, anticipalo, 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 bravo, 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 bravissimo così, bravissimo!